tutti e benvenuti sul canale Dolce Casa. Oggi video diverso dal solito, che servirà a motivarvi e a darvi la carica per la preparazione di pasti mensili o settimanali, sani, nutrienti, gustosi e soprattutto economici. Questo metodo vi aiuterà a risparmiare tempo che solitamente dedichiamo alla preparazione dei pasti, e non è poco, ad evitare sprechi e soprattutto, cosa molto importante, a risparmiare denaro. Questo perché con ingredienti poco costosi riuscirete a preparare dei cibi buonissimi e sani. Ricordate che i cibi fatti in casa sono e saranno sempre di alta qualità rispetto a quelli preconfezionati o i cibi pronti acquistati al supermercato. Questo perché quando preparate dei cibi in casa sapete bene quali siano le materie prime che vengono utilizzate e quindi la qualità dei prodotti stessi. Ma prima di iniziare vi ricordo di iscrivervi al canale se non l'avete ancora fatto e di attivare la campanellina per non perdere ogni settimana tutti i miei nuovi contenuti. Ed ora iniziamo col video. Per organizzarmi nel migliore dei modi inizio a stilare una lista con tutti gli alimenti da preparare oggi. In ordine avremo il pane integrale, i legumi, i burger di ceci, la conservazione dei limoni e infine la marmellata di cedro. Inizio con la preparazione del pane integrale. Prendo il mio robot da cucina che mi aiuta sempre a velocizzare tutti i passaggi. Ovviamente si può impastare a mano o con il vostro robot da cucina preferito. Inserisco all'interno 700 g di acqua, una bustina di lievito secco, due cucchiaini di zucchero per attivare il lievito, e mescolo bene per 3 minuti a 37 gradi. Voi potete riscaldare il composto sul fuoco. Attenzione, l'acqua dovrà essere tiepida e non calda, altrimenti ucciderete il lievito. Una volta che il lievito si sarà attivato, inserisco la farina integrale biologica. Ho trovato questo marchio che produce prodotti biologici che si chiama Alma Verde, che tutto sommato non è tanto più costoso rispetto ad una farina integrale non biologica. Aggiungo 1 chilo di farina integrale, 6 cucchiaini di sale, 4 cucchiaini di olio extravergine di oliva e impasto per 10 minuti. Io ho versato l'impasto in una teglia ricoperta di carta forno, ma a voi consiglio di ungere la teglia con dell'olio o di infarinarla e versare l'impasto all'interno formando una grande pagnotta. Spolverate la superficie dell'impasto con della farina e coprite con un canovaccio o una tovaglia in modo da favorire la lievitazione. Lasciamo a questo punto riposare per un'ora circa o fino a quando l'impasto sarà raddoppiato. A lievitazione ultimata accendo il forno a riscaldare alla temperatura di 200 gradi e sul fondo metto una teglia con dell'acqua dentro. Questa consentirà una cottura omogenea di tutto il pane. Inforno a 200 gradi in forno statico per 30 minuti circa. Ed ecco, il nostro pane integrale è pronto. Dopo la cottura taglio a fette il pane e lo congelo in un sacchetto. In questo modo avrò pane fresco e di ottima qualità sempre in casa. Questa quantità mi basterà per 2 o 3 settimane circa.
Passiamo alla cottura dei legumi. La sera precedente ho messo a bagno con un cucchiaio di bicarbonato 2 tipologie di legumi secchi, 700 g di fagioli e 700 g di ceci. La mattina seguente i legumi avranno raddoppiato il loro volume, quindi posso procedere alla cottura. Utilizzo la pentola a pressione in modo da ottimizzare e velocizzare i tempi. Finita la cottura dei ceci, procedo con la cottura dei fagioli. Per rendere più digeribili i fagioli, aggiungo dell'alga kombu, che verrà messa in cottura insieme a dell'alloro secco e dell'olio. Ed ecco avremo cotto 2 diversi tipi di legumi da poter utilizzare per tante sfiziose ricette. Io solitamente congelo i legumi in dei contenitori e quando ne ho bisogno scongelo la quantità desiderata. Ad esempio, come in questo caso, ho scongelato i fagioli e poi li ho utilizzati per farne una bella zuppa. Burger di ceci. Metto 4 patate a bollire e successivamente le pelo per bene. Prendo tutti i ceci cotti in precedenza. Saranno circa 1,4 kg da cotti. Li frullo poco alla volta insieme alle patate bollite aggiungendo del pepe nero, salvia, rosmarino, curcuma e 2 cucchiaini di sale. A questo punto avremo ottenuto un composto del genere. Metto in una ciotola grande e aggiungo 4 cucchiai d'olio di oliva e del pangrattato. Dopo aver mescolato, prendo poco impasto alla volta e impano l'esterno con del pangrattato. Do a questo punto la forma di un burger. Volendo potete fare anche delle piccole polpette. Ed ecco il risultato.
Congelo in un sacchetto per alimenti separando i burger con della carta forno. Scongelerò poi la quantità desiderata e li cucino a piacimento. In questo caso io li ho cotti in friggitrice ad aria. I burger saranno croccanti fuori e morbidi dentro. Potete anche friggerli con pochissimo olio oppure cuocerli al forno. Tutti questi burger mi basteranno indicativamente per un mese o anche più. Sarà necessario solo scongelarli, cuocerli, accompagnarli con della verdura e il piatto sarà pronto. Conservazione dei limoni. In frigo avevo un po' di limoni e cedri super biologici. Li ho lavati bene all'esterno con del bicarbonato. Ne ho tolto la buccia e l'ho congelata per farne un ottimo digestivo. L'interno dei limoni li ho tagliati in 4 spicchi e li ho congelati per utilizzarli poi in base alle necessità. Ho già realizzato un altro video con una modalità alternativa di conservazione dei limoni, se vi interessa vi lascio il link in alto. Ci tengo molto a conservare questi limoni fino all'ultimo pezzetto perché so che provengono da una coltivazione super biologica e sarebbe veramente un peccato sprecarli.
Ecco il mio bottino di limoni super biologici. Passiamo alla preparazione della marmellata di cedro. Prendo 900 g di cedri e ne pulisco bene l'esterno dalla buccia. Inizialmente taglio delle fettine sottili e poi a pezzetti. Ricordate di eliminare bene tutti i noccioli e la buccia esterna. Frullo bene tutti i pezzetti di cedro. Metto la polpa di cedro a cuocere con un bicchiere d'acqua all'interno di una pentola e lascio che l'acqua evapori completamente. In una pentola a parte mettiamo 400 g di acqua e 800 g di zucchero e facciamo bollire per 5 minuti. Terminati i 5 minuti aggiungiamo il cedro al composto di acqua e zucchero e facciamo cuocere per 15 minuti mescolando regolarmente. Questo sarà il risultato. Sterilizzate dei vasetti di vetro e versate all'interno la marmellata di cedro. Ed ecco realizzata una marmellata fatta in casa senza conservanti, da gustare a merenda o a colazione. La marmellata basterà per riempire molti vasetti di piccole dimensioni, che dureranno molte settimane. Spero che questo video vi sia stato utile e vi sia piaciuto. Se volete altri video simili mettete un bel mi piace. Vi auguro una dolce casa a tutti e di dedicarvi alla realizzazione di prodotti fatti in casa. Ne beneficerà la vostra salute e il vostro portafoglio.